Ragazzi faccio il cerchio di Squid Game Ragazzi dobbiamo correre Che raga lo so che Lo so che le guardie sono un pochino Sono un pochino disordinate Lo so raga il cerchio di Squid Game Facilissimo Speriamo di non beccare l'oro Sono un pro? Sono un pro Sono un pro su tutti Guardate Fatto ragazzi Lasciate un mi piace Per arrivare a 40.000 like Ciao